Le suonano nella mia mente, i gemiti e le grida del mio corpo. Dopo dare scorta a chi mi diceva che concedendomi ad agricane avrei solo dato lustro al mio regno, anziché distruzione. Principessa, è tutta la notte che vado cercandovi. Non è tutto perduto per albracca. Mi ho trovato, principessa. Satti qua, corri. Ho trovato la fuggiasca. Albracca ha bisogno di voi. Guardatevi. Un solo figlio la sorte mi aveva donato e l'accomaccia la sentierta. Mio figlio fu un borsa da una serba. Cercheremo nella sua resta le erbe ad atti. Indicatemi il cammino. Seguite le sentiere e precedetemi. E certamente mi tornerete utile. Ah sì, troverete la vostra fine. Oh perfido vecchio, che mentisti sulla salute di un figlio che non esiste. Oggi tutte noi siamo accomodati dallo stesso destino. Uscirò dal maniero e raggiungerò il regno della maga. Fidatemi. Uscirò dal maniero e raggiungerò il regno della maga. Io sono tu Faldino. Uscirò dal maniero e raggiungerò il regno della maga. Grazie a tutti